oh questo coppietto cazzarola vai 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 bravo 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 senti ma allora tu che dici invece lui l'adesivo sarei guadagnato con la salita male che c'era pure un mucca va che già è salito già mi immaginavo la niente ma manco una gioia non è un modo che volano niente se diceva così è il cannavacchiato dove c'è il cannavacchiato? non c'è nulla non c'è nulla non c'è nulla non c'è nulla ma E' un po' più bella da qui. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.